5, 4, 3, 2, 1, 100 lunga vai, per sinistra 3 lunga, 100 vai, stacca, destra 3 chiude sporca, chiude sporca, diventa, sinistra 4, apre al muro, 20, sinistra 5, alla casa bianca, destra 3 chiude molto, 50 vai, per sinistra 4, 50 vai, alla casa bianca 100, questa è la casa bianca 100, al palo, destra 4, in due tempi, vai, 50, diventa, destra 4 a salire, vai su dosso, accendo sinistro, scende, in destra 3 lunga lunga, accendo sinistro, scende, in intersezione destra, 100 vai, lungo lungo scende, per destra 3 lunga sconnessa, 3 lunga sconnessa, 50 vai, all'officina stacca 100, vai, alla siepe stacca stacca, sinistra 4 stringe, sinistra 4 stringe, 50 vai, attenzione strettoia, 50 vai, attenzione strettoia, scende in accendo sinistro, per attenzione, tornante sinistro, chiude e torna, che è questo, torna, 50 vista, sinistra 3, agli asini, attenzione, destra 3, attenzione destra 3, per 50 vai, stacca stacca, sinistra 2 chiude sporca, 2 chiude sporca, occhio alla ghiaia, 100 vai, alla casa gialla, destra 4 al rail, per sinistra 4, 100 vai, alla casa, stacca alla pianta rossa, destra 5, la pianta rossa è laggiù, stacca destra 5, diventa sinistra 4, in 2 tempi vai, 2 tempi vai, 100 al palo, 100 sudosso, per destra 4 sale, destra 4 sale, molta attenzione, stacca la chiesa, gira all'intorno, questo 4 sale, gira intorno alla chiesa, 50, sinistra 3, lunga, sporca vai, 50 lungo vai, per sinistra 4, lunga, tiene al cartello San Marziano, lunga, tiene al cartello San Marziano, 100 vai, lunga lunga, continua ad andare con 100, 100 vai, lunga lunga, vai, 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 alla villa, stacca, stacca, destra 2, vai ancora, stacca, destra 2 adesso, ottimo, 50 vai, destra 5, Ibiri stacca, sinistra 3 in 2 tempi, 3 in 2 tempi, 50 vai, destra 3, in 2 tempi chiude, e in 2 tempi chiude, 50, sinistra 5, per destra 4, sporca, occhio che sporca, stacca, angolo a retto sinistro, per destra 4, diventa, sinistra 4, tieni vai, 4 tieni vai, per sinistra 4, all'ianoccioles, fine prova, 4 all'ianoccioles, fine prova, fine prova Ale. Grazie. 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 Grazie.